No, ci parliamo di un ue... Ci manca anche il cingio, vado. ma tu ti metti così ok che rispetto a te. Guarda lì. Guarda qua. Ma devi prendermi tutto. Tutto devi prendermi. Prova. Ci sei? Quando calcio? Se tue, se tue, se tue. Non so. Se tue, se tue. Ma è un punto dove mai? Non so. Se tue, se tue, se tue, se tue. Ah, lui. Sì, se tue. Prova, tu. E questo, tu. Pronto? Via! Pronto? Via! Pronto? No, no! Via! Pronto? Grazie.